Quattordicesima concorrente in gara, Robertone, torniamo da te. Ci siamo, ci siamo, ci siamo. Io però da qui siamo quasi alla fine, abbiamo la quattordicesima e subito dopo poi ci sarà la quindicesima e l'ultima concorrente. Sentiamo pochi applausi però. Ciao a Giorgio, dai. Siamo qua. Bene, adesso va tutto, tutto bene. Abbiamo qui la nostra quattordicesima concorrente, lei si chiama Agnese. Allora io vorrei fare una domanda a Buccio Mello d'Agnese. Agnese, se ti dessero la possibilità di scrivere un libro, di cosa parlerebbe questo libro? Di tante cose. Di tante cose, tipo? Dimene solo una, dai. La mia esperienza. La tua esperienza come cantante, che è stata bella, brutta, bellissima? Bellissima. Bellissima, perfetto. E allora Agnese, ti faccio i miei, i miei auguri, signori. Arriva Agnese con il numero 14. Grazie a tutti. Vai Agnese, bocca al lupo. Vai. Grandiosa. Tanta felicità. Ci sono potenti vedere di tante cose, di menina. Guardate in camera come dire, ma... Ma è bello. Ma fate, capito? Ma sei cattivo, ma... Ma sì, che tuttavia non lo connoverete. E quando ti chiami Agnese, la stanno significando, vedo. Tu praticamente li chiami un po' come una scuola. Eh? Ti chiami come una scuola. Io ci chiami quella quello. Te sei molto ammazzato. Agnese Di Marzo! Eccolo qui. Agnese. Dando complimenti con il tuo look, sei bellissima. È un figliore vestito. Grazie. Quanti anni hai, mi hai detto? Undici. Undici anni. E cosa canti? La mia voce chiara, lì. Che meraviglia, io lo so. Tu no, io lo so. Agnese Di Marzo! Questo delorme è già sopra di me Il grande nostro aspirato Provo a sentire la mia voce che Più a piano sta ormai trullando Ma io so già Che se bacino e tremo Chiunque saprà Sentirmi e levarmi il piatto Io voglio urlare Forte come il mare Tu non mi puoi fermare Questa voce nessuno la spegne Levarmi il piatto e soffocarti Non ti basta per fermarmi Non ti basta per fermarmi Questa voce nessuno la spegne Non ti basta per fermarmi Non ti basta per fermarmi Non ti basta per fermarmi Così mai più Io voglio volare Forte con il mare Tu non mi puoi fermare Questa voce nessuno la spegne Spegne Puoi rinchiurermi Tanto non ricorda Non temo quella volta Questa voce nessuno la spegne Cento giorni piegherai Nessuna capia fermerà Nel mio libro te Quello muovi Il mondo ascoltirà Quello che mi augurerà Non puoi fermi Questa voce nessuno la spegne Spegne Non mi puoi fermi Non mi puoi fermi Non mi puoi fermi Non mi puoi fermi Questa voce nessuno la spegne Questa voce nessuno la spegne Spegne Questa voce nessuno la spegne Questa voce nessuno la spegne Questa voce nessuno la spegne Mi ringrazio per te Ma sei stata molto brava Con Agnese ti faccio Comunque Buona ricorda E vi ringrazio per la formazione Grazie Grazie a tutti.